Caro Evan Hansen, oggi sta per accadere qualcosa di fantastico e ti dico perché. Sii te stesso. Allora, hai scritto qualcosa di quello che ti ha chiesto il dottor Sherman? Ci sto provando. Have you ever felt like nobody was there? Nessuno ha firmato il tuo gesso. Ora siamo ufficialmente amici. Mi spiace per mio fratello. Have you ever felt forgotten in the middle of nowhere? Speravo fosse tutto diverso. Vorrei far parte di qualcosa. Vorrei che qualcuno mi ascoltasse. Have you ever felt like you could disappear? Caro Evan Hansen. Sì, sì, quello è mio. Lo rivoglio indietro. Aspetta, ehi, ridamelo. You could fall and no one would hear. Connor ha preso la lettera. Era il compito da consegnare al mio terapista. Oh. Even when the dark comes crashing through. I genitori di Connor sono qui per vederti. When you need a friend to carry you. Connor voleva che l'avessi tu. When you're broken on the ground. Caro Evan Hansen, è indirizzata a te. Sono le sue ultime parole. Connor si è tolto la vita. Lui cosa? Mi spiace, ma non lo credo possibile. No, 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 ti prego. Questo cos'è? You will be found. Pensavamo che Connor non avesse alcun amico. Direi davvero che l'unica cosa che ha lasciato loro figlio è una lettera che hai scritto a te stesso. Allora tu e Connor, ti va di raccontarci qualcosa? Va bene, io parlavo e non riuscivo... Non riuscivi a smettere? Stavano lì ad ascoltarmi. Sto organizzando una cerimonia commemorativa, volendo vuoi preparare qualcosa. Connor mi ha mostrato di non essere solo. Nessuno lo è. So, let that lonely feeling wash away. Maybe there's a reason to believe you'll be okay. Non sapevo che stessi soffrendo. When you don't feel strong enough to stand. In tanti si sentono come noi. You can reach, reach out your hand. Lo stanno condividendo ormai ovunque. Non capisco, che sta succedendo? E grazie a te. Sono grata per quello che hai fatto, per me e la mia famiglia. Sei mai stato suo amico? Io non volevo creare problemi. Cercavo solo di aiutarlo. Se solo sapessi quanto questo fa male. Ti conosco. E ti voglio bene. Devo dirglielo.